le mie Reborn allora abbiamo le due femminucce che sono questa qui che si chiama Alice, me lo chiedete tutti lei ha il nome del canale praticamente poi abbiamo Samuel che è l'ultimo arrivato e poi abbiamo Leah quindi queste sono tutte e tre ma adesso ve le faccio vedere comunque singolarmente nei dettagli adesso comunque mi avvicino sono troppo belle eccole qui lui è stato appunto fatto da Jennifer le altre due invece hanno artiste diverse allora vi faccio anche vedere appunto come sono vestite allora Leah indossa questo pagliaccetto che tra l'altro mi ha regalato la proprietaria del canale Reborn Baby Sofia ringrazio tantissimo appunto Vanessa che mi ha regalato questo tenerissimo pagliaccetto della Disney di Migni molto carino e lei è così cioè guardate che belli i piedini hanno tutti i particolari guardate sembra tipo i capillari proprio tipici di un neonato lei è stupenda ed è l'unica che ho con gli occhi aperti perché sinceramente le preferisco con gli occhi chiusi però guardate le Sicilia e all'occhietto blu è comunque una meraviglia questi sono i capelli sono un po' spettinati un po' crespi però comunque e questa è la boccuccia poi abbiamo Samuel che conoscete ormai benissimo eccolo qui e questo qui appunto l'ha fatto Jennifer vi lascio ancora la sua mail così potete vederla e potete scriverle quindi questi sono i suoi capelli lui è biondino guardate ha la boccuccia un po' più aperta ed è molto piccolino di statura lui ha il pugnetto chiuso e gli ho messo questa tutina perché mi piace tantissimo e ha il suo orzettino qui ecco qui invece lei Alice è la mia reborn più grande perché è la più lunga oggi ne ho messo questo cappellino tenerissimo che ho trovato a un euro da OBS ha gli occhi chiusi lei è una delle mie preferite è troppo bella cioè mamma mia più la guardo più me ne amo ha anche la venuza qui sul nasino proprio realistica ha le ciglia queste sono le manine e si travede anche una vena qui e queste sono le sue gambine e i pipini eccole qui quindi queste sono tutte e tre e sono troppo troppo belle grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti.